Rimane un frutto in me, che mangia solo a me. Mangia la terra, mangia la terra, come una serpe nella terra. Scava la terra, scava la forza. Mi sento una donna che non può più avere nessuna riscossa. Mangia la terra, appare la serpe, comincia lo sterpo, a torcigliarmi alla caviglia, a trascinarmi giù. Un male sottile mi prende e non si ferma più.